Belle è un anime davvero interessante che ti mostra come sia possibile cambiare vita. La storia di Belle prende vita all'interno di un social network molto realistico, di You, e Suzu, la sua protagonista, riesce a sbloccare tutto il suo potenziale all'interno di questo mondo virtuale. La storia di Belle porta una scintilla di motivazione e di speranza e ti fa capire come sia possibile cambiare il mondo. Puoi cambiare il mondo esterno, ma soprattutto quello che puoi fare è cambiare il tuo mondo interiore, cambiare la tua vita, diventare un nuovo te stesso e cambiare effettivamente la tua realtà. Ciao, io sono Manuela e questa è Guida Strategica. Se sei un gamer o un amante degli anime, iscriviti al canale e clicca sulla campanellina per attivare le notifiche, perché qui ti parleremo sempre di crescita personale spiegata attraverso i videogiochi o gli anime. Sono qui a fare il video senza voce, quindi mostrami che stai apprezzando questo sforzo, metti mi piace e condividi anche questo video se poi ti sarà piaciuto. Bene, noi tutti abbiamo la possibilità di cambiare noi stessi e di conseguenza cambiare il mondo intorno a noi e cambiare vita. Iniziamo subito. Il primo passo per cambiare vita è capire qual è la tua vita attuale, capire qual è il tuo punto di partenza e di conseguenza capire chi sei tu, qual è il tuo carattere, quali sono i tuoi punti di forza e quali sono i tuoi punti di debolezza. Inizia da queste domande base per creare un buon punto di partenza e pian piano approfondisci sempre di più la conoscenza di te stesso, iniziando anche a notare quali sono le cose che ti fanno felice, quali sono invece le cose che ti mettono più ansia, quello che ti annoia, quello che vorresti fare e via dicendo. Questo è ciò che sta alla base del social network You, quello di Belle. You scannerizza il tuo corpo e riporta te stesso nella realtà virtuale. Il bello è che non si limita semplicemente a ricreare un avatar che ti somigli fisicamente, ma enfatizza tutti i tuoi punti di forza. E così nasce Belle, un avatar che porta alla vista il mondo interiore di Suzu. Beh, nel nostro mondo questa tecnologia non c'è ancora, non c'è uno strumento che ci permette di scannerizzarci e capire come siamo fatti dentro, capire quali sono le nostre potenzialità, i nostri punti di forza. Quindi questo deve essere sostituito da un grande lavoro interiore nostro. Dovrai impegnarti a conoscere te stesso, capire che cosa c'è dentro di te e poi capire come vuoi muoverti, che cosa vuoi diventare, andare verso il nuovo mondo che vuoi creare. Quindi scendiamo proprio nella pratica. Alcuni hanno già intravisto un percorso che potrebbero prendere nella vita, hanno già una chiara passione, un qualcosa che vorrebbero realizzare, ma non per tutti è così. Altri fanno più fatica a capire qual è il proprio obiettivo, qual è la propria strada nella vita. Insomma, non è sempre una cosa semplice e immediata, avrai bisogno di tempo e magari di trovare anche un po' di ispirazione. Ricordiamoci che raramente i percorsi sono lineari, ci saranno un sacco di deviazioni e avrai bisogno di sperimentare tantissimo. Quindi sperimenta, senza paura di sbagliare. Esci dalla zona di comfort, prova nuove esperienze, imbattiti in altre cose e vedrai che prima o poi ti imbatterai in quella giusta. Vorresti provare a fare una cosa? Falla, indipendentemente da quello che pensa la società. Pensa a Kamishin con il suo club di canottaggio. Lui vuole fare quello, prende e lo fa e non gli interessa che cosa pensano gli altri e come lo giudicano. Se ne frega se le persone pensano che lui sia un po' strano. A lui piace e lui continua a farlo, ci mette impegno e per questo motivo raggiunge ottimi risultati. Noi iniziamo a dare vita a qualcosa di valore nel momento in cui usciamo dalla zona di comfort e iniziamo a lasciarci andare. Quindi segui le tue passioni con entusiasmo e fregatele se le persone intorno a te non capiranno. Anzi, preparati al fatto che molto probabilmente le persone intorno a te non capiranno, perché quella è la tua passione, il tuo interesse. E continua a perseverare anche se le cose non ingranano da subito. D'altra parte, la storia di Suzu inizia proprio da qui. Lei ha ben chiaro cosa vuole fare, lei nella vita vuole cantare, ma non riesce a farlo. Nella vita ci possono essere grandi difficoltà, ci possono essere cose che ti abbattono completamente, che ti bloccano. Questo può toglierti le energie e impedirti di esprimere te stesso. La storia di Suzu però ci insegna che le difficoltà possono essere superate. Se tu non riesci a fare una cosa oggi, non è detto che non riuscirai a farla mai. Se davvero hai in testa la strada che vuoi fare, quello che vuoi percorrere, quello che vuoi raggiungere, troverai un modo per superare queste difficoltà. E tutto questo non dovrai per forza farlo da solo, ed è quello di cui ti parlerò adesso. Allora, chiedere aiuto e dare importanza alle relazioni.
Queste sono due cose che tocco spesso nei miei articoli. Questo perché è facile dire, beh, hai un problema, superalo, ma poi a livello pratico non è sempre così semplice e per questo dobbiamo sfruttare tutto ciò che abbiamo a disposizione. La vita è difficile, a volte anche troppo, e non c'è nessun motivo per impuntarsi a doverla superare e affrontare da soli. In Belle l'aspetto relazionale è davvero cruciale. Noi possiamo vedere durante l'anime tutte le difficoltà che Suzu deve affrontare. Vediamo la sua difficile relazione con il padre, la sua contorta relazione con Shinobu, la preziosa amicizia con Hiro e anche lo strano rapporto con Kamishin. In particolare, ciò che scatena il grande cambiamento nella vita di Suzu può essere visto in due punti cruciali. Il primo punto, quando Shinobu la spinge a iscriversi a You, e poi nella spinta di Hiro che gli dà sui social. La vita di Suzu cambierà grazie al loro incoraggiamento. È grazie a loro se lei è riuscita a creare Belle e a creare il personaggio che poi è effettivamente diventato. Quindi possiamo dire che Suzu è riuscita a fare pace con se stessa e con il suo passato, grazie sì alle sue forze, ma soprattutto grazie anche alle forze di chi la circondava. Il supporto di Hiro, Shinobu, le signore del canto, Kamishin e Ruka hanno avuto tutti un ruolo essenziale nella sua crescita e nel suo cambiamento. E questo non lo vediamo solo in Belle, lo vediamo in tantissimi anime. In tantissimi anime il personaggio principale cambia grazie alle persone che lo circondano. C'è il mentore che gli dà il consiglio iniziale, c'è l'amico che lo supporta, c'è quell'altro che gli dice quella particolare cosa che cambia la prospettiva della sua vita. Insomma, se succede così in tantissimi anime, perché non possiamo sfruttare è un termine brutto, ma perché non possiamo usare a nostro favore le relazioni e l'aiuto che possiamo avere dagli altri? Quindi non respingere l'aiuto delle persone che ti sono vicine. Suzu ha iniziato realmente a cambiare quando ha smesso di rifiutare di avere un rapporto con le persone che aveva intorno e che ha sempre respinto, tipo il padre o tipo Shinobu. Cambiare vita anche radicalmente è possibile. La tua vita, la tua realtà, le tue relazioni possono cambiare. Il tuo intero mondo può essere diverso. A volte anche qualcosa di apparentemente piccolo e insignificante può darti la giusta spinta al cambiamento e scatenare una serie di eventi conseguenziali. Altre volte invece sarai tu a doverti dare quella spinta a creare quell'evento iniziale. In ogni caso, sappi che la motivazione proviene dal rilascio di dopamina, la quale viene rilasciata solamente nel momento in cui fai qualcosa, inizi a fare qualcosa. Insomma, se non sai da dove partire, non hai ancora chiaro un tuo obiettivo in testa, datti comunque un qualcosa che devi fare, un obiettivo generico che può migliorare la tua vita, come ad esempio iniziare a fare dell'esercizio fisico, cambiare dieta, iniziare a meditare, trovare dei modi per avere un sonno migliore. Insomma, inizia da qui, inizia ad agire e sperimentare e pian piano continua ad approfondire la conoscenza di te stesso, fino a che non riuscirai a trovare il tuo vero scopo, ciò che davvero vuoi fare. Bene, io per oggi mi fermo qui. Spero che questi consigli ti siano stati utili e se ti è piaciuto il video metti un mi piace, condividilo, iscriviti al canale e clicca sulla campanellina per attivare le notifiche, per non perderti i nuovi video e rendere la tua vita migliore grazie alle tue passioni.